Lauter ragazzi mit Sonnenbrilli, lauter ragazzi mit Sonnenbrilli in Pferdegang. Ciò che è scomparso. Quel mattino il pane fulvo caldo crocchiava o qualcosa voleva dirmi. Il mio seme si è spaccato, è diventato radice. Tu sei la terra promessa e lo proteggi. Raccolti in un profilo solo, aspettavamo insieme al giorno una tregua alla gioia. E ti immagino, avvolto di caffè, nebbia e tabacco, con in testa una musica e negli occhi tutte le donne che hai avuto e che ancora possiederai. Char, lile, covaso. Es gab Hotels, in denen wir schliefen, aber trotzdem wusste keiner so recht wohin mit den freien Tagen vor den Abenden. La poesia è qualcosa che non ha niente a che fare con le parole. Cioè, nel senso, come anche un essere umano non è fatto soltanto dal suo corpo fisico, no? Quello che vediamo, no? C'è una vita più grande che non vediamo, non possiamo vedere. In questo senso dico anche la poesia è anche nella vita, non soltanto tra parole, no? Grandina nel mare, dove ogni giorno ti vedevo seduta con le gambe accavalate, sullo scoglio balzano granelli splendenti quasi fossi in frantumi. Meer, Frau. Es hagelt ins Meer, wo ich dich täglich sitzen sah, mit übereinander geschlagenen Beinen, am Felsen springen glänzende Körner, als seist du zersprungen. Le parole per sé non significano nulla, nulla. Quello che succede tra le cose visibili, questo può diventare poesia e vale per tutto, vale per lo scritto, vale per rapporti umani. Per me la poesia è una cosa invisibile che si sente e non si vede. Riversa il canto su di me l'essenza della notte incommensurabile. Così deve sentirsi il lago quando l'amata nuota dentro di lui. Nachtigall. Sie gießt den Gesang über mich die Essenz der unfassbaren Nacht. So muss der See sich fühlen, wenn die Geliebte in ihm schwimmt. Thank you.
morire come le allodole assetate sul miraggio, o come la quaglia passato il mare nei primi cespugli, perché di volare non ha più voglia. Ma non vivere di lamento come un cardellino accecato. Il campo di Gran Turco ora è una serra. Qui manca la terra più dell'aria. Cieli svemir, čvrsto sam okovala u te. Quella cosa incredibile e imperiosa di essere vivi e buoni e di capire e piacersi e piacere e allontanare il male e il male stesso. Nella stanza eravamo io. Il letto è una luce rossa. Proveniva da sotto.